Si preparano per un conto successivo per la semifinale della Logique, meno 71 kg, Massimiani, Giuseppe e Arcidiacono, Andrea. Ripeto, un conto successivo, Massimiani, Arcidiacono. Giovannini Rosso di Gioia Brù. Giovannini Rosso di Gioia Brù. Giovannini Rosso di Gioia Brù. Grazie. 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 Bello rilassato, eh? Che scioltezza, eh, Nito. Sì! Così? 30 secondi, Nito. Vai! Pronto, dritto! Sì, bravo! Sì! Ok, salito! Non con i singoli, eh? Sì! No! Non con i singoli, eh? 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 Anche la casa avanti! Sì! Sì! Così! Tento! No! Sì! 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 Grazie. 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 eeeeh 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 eeeh maffa e trash ehi rinco sciolto eh goste ehi rinco scuolto ehi dai ciao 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 dai bravo non sei pronto su dai vai dai avanti viaggi non ci fa Un minuto. Sì. Così, eh. Sì. Così, bravo. Salta in ora. Sì, subito ancora. Presto, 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 presto. Salta in ora. Aspetta, fatte, fatte, gira, dai, dai. Sì. Così, micro, presto, presto, presto. E' tanto, presto, presto. Si, bravo. Sì, bravo. Dai, dai. Vetti, nico. Adesso, partite. Vetti, vetti, vetti. Bravo. Allora. Vai, Nico. Dai, Nico. Abbraccio. Abbraccio. Grazie. Grazie. Grazie.